Grazie mille. C'è una canzone che noi napoletani abbiamo un po' trasformato per il nostro modo di essere sempre allegri, gioviali, goliardici, no? Questa nostra filosofia, questo nostro modo di essere, che è bella sicuramente, ci distingue da tanti altri paesi, popoli, però a volte poi va a discapito di quello che può essere la poesia, il romanticismo, il sentimento. Ed è il caso di questa canzone, una canzone che viene sempre ormai solo ed esclusivamente utilizzata come inno da stadio per inneggiare la propria squadra a vincere, a gareggiare, quindi una canzone da tifo. Ma questa qui è una canzone che è nata per tutt'altra misura e maniera, emotiva. È una lettera d'amore, di speranza, di grande sofferenza, di due innamorati. Lei a casa ad attendere, lui in trincea a combattere, quasi sicuramente una guerra nemmeno sua. E allora questa sera noi questa canzone la riproponiamo nella versione più originale delle sue versioni, e quindi senza l'accompagnamento di bandiere, sciarpe, cori da stadio, ma solo ed esclusivamente un grido di speranza che anche virtualmente noi tutte le sere con la fantasia immaginiamo che possa arrivare alle orecchie di chi ancora oggi nel 2024 ha deciso di combattere delle stupidissime guerre. Lo soldato innamorato. Sei lontano da stupore, a te volo col pensiero, niente voglio, niente spero, a tenermi sempre a fianco a me. Sei sicuro che sta muro, o mi sono sicuro te. Oi vita mia, oi cora, e chi su cora si stata o prima amore, o prima lui, prima sarai con me. Quando notte ti vedo, non ti senti da sti bracci, non ti vasi che sta faccia, da stringi un braccio a me. Ma c'è danno ma sto sonno, ma fai chiagnere per te. Vita, vita mia, o coro, e chi sto coro è stata prima amore, prima luna sarai me. Amore, prima luna sarai. Maria Pia Tizzano.